Appuntamenti per domenica 24 marzo. Si parte con il treno da Sesti Levante alle 8.05 per arrivare alla Spezia e partecipare alla pedalata fino al Molo Pagliari, da cui si percorrerà il Miglio Blu fino al Muggiano. È un'iniziativa di FIAB Vivi in Bici. Bruno Crevato Selvaggi, presidente della Federazione delle Società Filateliche Italiane, e altri giurati del settore filatelico terranno le relazioni del seminario dal Circolo Filatelico Lavagnese all'Auditorium Campodonico per illustrare le recenti modifiche di regolamento per le collezioni competitive. Appuntamento dalle 9.30 alle 12.30. Torna all'interno dell'ex convento l'Annunziata a Sesti Levante il Sesti Levante Wine Festival, appuntamento dalle 10 alle 19.30 per scoprire vini, vigne e prodotti alimentari del territorio e non solo. Ultimo giorno per la rassegna Portofino Days, che ha ospitato protagonisti del mondo del cinema. Alle 10.30 a Villa Durazzo a Santa Margherita Ligure si parlerà dei mestieri dell'audiovisivo e delle opportunità professionali legate a questo settore in crescita. Al parco di via Tino Paggi a Sesti Levante l'associazione Amici del Parco invita alla Festa della Pace. Con il lancio dei palloncini colorati ci saranno giochi, musica, merenda e una lotteria con premi per tutti. Festa, animazione, spettacoli e laboratori è il ricco programma di Gioca con Papà, la festa organizzata dal Comune di Genova e Regione Liguria in Piazza dei Ferrari. Tutto avrà inizio alle 15. In occasione della giornata europea del gelato artigianale, appuntamento a Villa Rovereto di Sesti Levante, di fianco alla Cappella di Sant'Andrea, con una mostra sulla storia del gelato artigianale e la degustazione del Gaufre de Liège, gusto scelto quest'anno dal Belgio. Si inizia alle 15. Incontro con il fotografo Silvio Canini, l'idea fotografica alle 15.30 nella sala Carlo Bo di Palazzo Fasce a Sesti Levante. Resta aperta fino al 14 aprile la mostra di Bettina De Filla dal titolo Poesia nell'arte, allestita alla Galleria Grasso di Piazza San Giovanni a Chiavari nell'ambito del ciclo L'arte in economica. Domenica si può visitare dalle 10 alle 12 e dalle 16 alle 19.30. Sarà inaugurata alle 16.30 nel Palazzo dei Marchesi Valdettaro a Savona la mostra di arte e ceramica con le opere di numerosi artisti. L'esposizione resta aperta fino al 14 aprile e si può visitare dal giovedì alla domenica dalle 15.30 alle 18. La Società Economica di Chiavari, in collaborazione con l'Associazione Culturale Tecnica Mista, espone la collezione dei diari pittorici di Alberto Salietti, donata nel 1980 dopo la morte della vedova Lidia Pasetto. Inaugurazione alle 17 nella quadreria di Palazzo Davaschieri. La mostra rimarrà in esposizione fino al 7 aprile, visitabile tutti i giorni dalle 16 alle 19 e il sabato e la domenica anche dalle 10 alle 12. Alle 17 nella parrocchia di San Fruttuoso a Genova sarà portata in scena la sacra rappresentazione della Passione di Gesù dal titolo Donna del Paradiso, regia di Elena Rossi. Saranno messi in scena il pianto della Madonna, lauda di Jacopone da Todi e interrogatoria Maria, atto unico di Giovanni Testori. Passio, Passione di Gesù Cristo e Passione dell'uomo è il titolo dell'incontro in programma alle 17 nell'Auditorium Campodonico di Lavagna. Iniziativa in collaborazione con il gruppo di lettura Lavagnesi e gli allievi del laboratorio di lettura espressiva dell'Accademia Culturale di Rapallo. Lunaria porta a Chiavari dello spettacolo musicale La fine del mondo, la musica di Charles Aznavour, interpretata da Gianni De Feo e arrangiata da Giovanni Monti, con il racconto di Roberto Russo. L'evento inizia alle 17.30 all'Auditorium San Francesco di Chiavari. Alle 21, alla CLAC, l'ensemble Misticos di Mario Crispi propone lo spettacolo Paradiseios, suggestivo viaggio nelle atmosfere sonore del Mediterraneo. Appuntamento per lunedì per i corsi di cultura di Chiavari. Pierpaolo Fugliano affronterà il tema Il passaggio di Venere, inserito nel ciclo eventi della storia. Appuntamento alle 16 nella sala Livellara di Via del Pino. Al Cinema Sivori di Salita Santa Caterina Genova sarà proposto El Juicio, il film di Ulises de la Orden che racconta attraverso il processo ai governatori militari la storia del colpo di stato e della dittatura del generale Videla in Argentina. In occasione della Settimana Mondiale del Cervello incontra con il neurologo Giorgio Bonaccorso, che terrà una conferenza sul tema Quando il cervello prega. Inizio alle 21 nella sala Ghio Schiffini della Società Economica di Chiavari, in collaborazione con la Scuola di Formazione Teologica della Diocesi di Chiavari.